Ho deciso di fare questo tutorial sul bruxismo, cause e trattamento, perché facendo delle ricerche mi sono reso conto con sorpresa che circa il 20% della popolazione italiana soffre di questo disturbo. Che cos'è il bruxismo? Il bruxismo viene dal greco brikein, che significa stringere i denti. Ma qual è la causa? La causa prima si trova nell'infanzia e dunque nell'educazione ricevuta. Non voglio scomodare ulteriormente Melanie Klein, di cui vi ho parlato in precedenti tutorial, ma la Klein aveva colto giusto quando diceva che la causa delle nevrosi avviene molto precocemente ed è determinata dalla cattiva educazione che, al di là delle buone intenzioni, i genitori danno ai propri figli. Dunque il bruxismo nasce nell'infanzia, quando il bambino si sente perseguitato. La parola è grossa, perché richiama automaticamente il cosiddetto delirio di persecuzione che tutti più o meno sanno, ed è una malattia psichiatrica, cioè è una paranoia. Ma perché il bambino si sente perseguitato? Perché il bambino è ipersensibile. Il bambino, specialmente all'età di 4-5 anni, è tutto inconscio, è veramente quello che Freud chiama un oceano di inconscio. E allora un tipo di educazione impositiva, del tipo: cosa hai fatto? Sentite com'è diverso. Cosa hai fatto? Quindi il modo di modulare la voce è quello che si chiama prosodia, cioè: cosa hai fatto? Perché hai fatto questo? Ma perché hai fatto questo? Basta l'intonazione, e quell'intonazione, se impositiva, se violenta, crea proprio l'angoscia persecutoria. Ora, chi non è uno psicanalista non sa che tutti noi, indistintamente, abbiamo vissuto un'educazione, se l'educazione è stata rigida e fatta nel modo come ho più o meno mimato un momento fa, che l'educazione ci ha portati a tutti ad avere l'angoscia persecutoria. E allora che fare? Per sfuggire, attenzione, vi dico una cosa che pochi sanno, pochissimi. Per sfuggire all'angoscia persecutoria ci si rifugia nell'eros. Ma a quell'età l'eros dov'è? La libido, come dice Freud, cioè l'energia psichica e sessuale, dove va investita? O nel padre, femminuccia, o nella madre, maschietto. Ed eccoci qui in pieno complesso di Edipo. Ecco perché l'Edipo è così diffuso. Forse oggi un po' di meno, ma ai tempi miei, diciamo 20 anni, 30 anni fa, l'Edipo era una delle cause fondamentali della sofferenza nevrotica. Quindi bisogna stare molto attenti, perché se non c'è l'Edipo, se non c'è una nevrosi proprio evidente, ci può essere il bruxismo. E il bruxismo, dato che l'inconscio è un eterno presente, l'ho detto 1000 volte, non una, uno se lo può portare appresso nell'età adulta e fa dei danni gravissimi e costosissimi. Tra poco vedrete, anzi vediamolo subito. Guardate questa giovanetta. Questa giovanetta ha quello che si chiama un bruxismo diurno. Non è soltanto disperata, non è che si sta strappando i capelli, guardate i denti, non c'è spazio. Ma questo è niente, bruxismo diurno. Ma cosa farà questa giovanetta, come l'ho chiamata, di notte?
quasi certamente continuerà a fare questo, a stringere i denti, perché il conflitto vero è il conflitto fra ciò che io voglio essere e ciò che mi impone la ragione di essere, la ragione degli altri, cioè padre e madre, perché siamo partiti dall'infanzia. La ragione degli altri. Il bambino nasce libero e vuole essere libero e se non viene educato in modo adeguato, e torno a dire che il mestiere dei genitori è il più difficile del mondo, ma dovete istruirvi a fare le madri e i padri, sapendo che il modo con cui voi vi rivolgete ai vostri figli deve essere il modo giusto. Se un bambino sta mettendo le dita nella presa della corrente, gli dico fermo. Ma se un bambino a scuola non va bene, la maestra si lamenta perché è troppo vivace e voi lo riprendete in modo brutale, quel bambino può entrare nell'area della persecuzione e quindi poi con tutte le sequele e ove ci sia la disposizione psicologica entrare nella nevrosi. Quindi attenzione a come vi muovete. Cercate di essere il più possibile corretti nel modo di porgere l'educazione. Non fate come i vecchi padri padroni, i quali ingiungevano e creavano nevrosi. Ora, quali sono i muscoli che sono ovviamente impegnati nel bruxismo? Il temporale, che è questo grosso muscolo che voi vedete, e il massetere, sopra e qua. Quindi questa costrizione, questa stretta così intensa, crea, guardate un po', guardate come sono alterati questi denti, guardate un po', guardate che roba, ma questo non è niente. Col passare del tempo, siccome l'inconscio vi segue sempre, perché è un eterno presente, lo ripeto per la 1000ª volta, guardate un po' qua. La domanda è, quanto dovrete pagare il dentista che vi rimetta a posto una bocca ridotta in questi termini per il bruxismo? Decine di migliaia di euro, se bastano. Quindi attenzione, l'ho fatto di proposito, lo sto facendo di proposito questo tutorial perché voi state ben attenti ai danni. E veniamo alla terapia. Il trattamento del bruxismo si fa con la triade di relax di Halimi, l'ho presa, lo seguo dove, e lo ripeto, dove ritengo che sia giusto, perché giusti sono i punti, ma comunque io seguo sempre Noce, ma in questo caso ho seguito lui e qui, oltre alla triade di relax che appena vi ricordo, il cosmonauta, il corpo calloso, il punto maestro sensoriale per abbassare l'eccitabilità, tutto questo è la triade appunto di relax, più un punto importante che è questo dell'articolazione temporomandibolare. La parte posteriore del padiglione è quella motoria, quindi dove l'innervazione è di tipo appunto motorio. E quindi siccome il movimento è quello di stringere i denti e quindi di contrarre il muscolo, facendo una, diciamo, dispersione, tanto per capirci, del punto dell'articolazione temporomandibolare motorio, automaticamente possiamo avere una riduzione di questa contrazione. Ma, c'è un grosso ma, non è sufficiente. Aiuta, ma non è sufficiente. Ci vuole psicoterapia, vedete? Ce l'ho scritto proprio, più psicoterapia.
E qui psicoterapia significa che o si fa una psicoterapia del profondo, dove ci siano le condizioni al contorno, come si dice, cioè quando ci sia una motivazione, e credo che una persona che ha una dentatura di questo genere, la motivazione dovrebbe averla, e quindi si fa una psicanalisi, ove ci sia però anche la possibilità, quella sensibilità particolare, ma in genere se si ha una situazione di questo genere la sensibilità viene dinamizzata dal bisogno di uscire da una condizione così grave. E ove non sia possibile per ragioni strutturali fare una psicoterapia del profondo, quindi un'analisi, si può tentare con delle sedute di ipnoterapia per tentare, sempre secondo la metodica di Erickson, di tentare di arginare il problema. Ho concluso perché in fondo non devo dirvi di più, ma vorrei concludere meglio dicendovi, cari genitori, abbiamo detto, il mestiere dei genitori è il più difficile del mondo, ma cercate in tutti i modi di capire che ogni azione violenta portata sui vostri bambini determina angoscia persecutoria e da ciò la fuga in quell'eros incestuoso che può essere alla base di gravi sofferenze a vita se non si fa un'analisi. Grazie dell'ascolto come sempre.